al conte Carlo Pecoli. Questo affannoso e travagliato sonno che noi vita nominiamo, come sopporti, Pecoli mio? Di che speranze il cuore vai sostentando? In che pensieri, in quanto o gioconde, o moleste, opere, dispense, l'ozio che ti è lasciar le avi remote, grave retaggio e faticoso, e tutta in ogni umano stato, ozio la vita, se quello operare, quello procurare che a degno obietto non intende, o che all'intento giungere mai non potrea, ben si conviene, ozioso, novare. La schiera industre, puoi franger gleme, o curare piante e greggi, vedi l'alba tranquilla e vedi il vespro, se oziosa dirai, da che sua vita e per campare la vita, e per sé sola la vita all'uomo non ha pregio nessuno, dritto e vero dirai. Le notti e i giorni traggi in ozio in nocchiero, ozio il perenne sudar nelle officine, ozio le veglie. Son dei guerrieri il perigliar nell'arme. Il mercatante avaro in ozio vive, che non a sé, non ad altrui la bella felicità, cui solo agonia e cerca la natura mortal, verono acquista per cura o per sudor, veglia o periglio. Pure all'aspro desire, onde i mortali già sempre in fin dal dì che il mondo nacque, d'esser beati, sospiraro indarno, di medicine in loco apparecchiate, nella vita infelice avea natura necessità diverse, a cui non senza opera e pensiero si provvedesse, e pieno, poiché lieto non può, corresse il giorno all'umana onde agitato e confuso il desio, men loco avesse ad attravagliarne il cor. Così debrodi la progenie infinita, a cui pur solo, nemmeno vano, che a noi vive nel petto desio d'esser beati, a quello intenta che a lor vita è mestiere, di noi men tristo, pur d'ora si scopre, e men gravoso è il tempo, e là l'eterza a cagionar dell'ore. Ma noi, che il vivere nostro all'altro in mano provveder commettiamo, una più grave necessità, cui provveder non puote altri che noi già senza tedio e pena. Non adempiam, necessitate, io dico, di consumare la vita, in prova, in vitta necessità, cui non tesoro accolto, non di greggi dovizia o pingui campi, non aula puote e non purpureo manto sottrar l'umana prole. Ora saltere a sdegno i voti anni prendendo e la suprema luce odiando, l'omicida mano i tardi fate a prevenire condotto, in se stesso non torce, d'oro morso della brama insanabile, che in vano felicità richiede, esso da tutti lati cercando mille inefficaci medicine procaccia, onde quell'una cui natura prestò mal si compensa. Lui delle vesti e delle chiome il colto e degli atti e dei passi, e vani studi di cocchi e di cavalli, e le frequenti sale e le piazze rumorose e gli orti, lui giochi e cene e invidiate danze tengono la notte e il giorno. A lui dal labbro mai non si parte il riso, ahi, ma nel petto, nell'imo petto, grave, salda, immuta, come colonna adamantina, sede noia immortale, incontro a cui non puote vigore di giovinezza,
non la crolla, dolce parola di rosato labbro, e non lo sguardo tenero, tremante, di due nere pupille, il caro sguardo, la più degna del cielo, cosa mortale. Altri, quasi a fuggire, volto la trista umana sorte, in cangiar terre e climi, l'età spendendo, e mari e poggi errando, tutto l'orbe trascorre, ogni confine degli spazi che all'uomo, negli infiniti campi del tutto, la natura perse, peregrinando aggiunge. Ai ai, s'asside sull'alte prue, la negra cora, e sotto ogni clima, ogni cielo, si chiama indarno, felicità, vive tristezza e regna. Avvi che le crudeli opere di Marte si elette a passar l'ore, e nel fraterno sangue la man tinge per ozio, ed avvi chi d'altro i danni si conforta e pensa con far misero altrui far sé men tristo, sicché nocendo usar procaci il tempo. E chi virtute o sapienza ed arti perseguitando, e chi la propria gente conculcando, e le strane, udi remoti e lidi turbando la quiete antica, col mercatar, con l'armi e con le frodi, la destinata sua vita consuma. Te più mite desio, cora più dolce regge nel fiore di gioventù, nel bello april degli anni, altrui giocondo e primo dono del cielo, ma grave, amaro, infesto a chi patria non ha. Te punge e muove, studio de carmi, e di ritrar parlando, il bel che raro e scarso e fuggitivo appare nel mondo, e quel che più benigna di natura e del cielo, fecondamente a noi la vaga fantasia produce il nostro proprio errore. Ben mille volte fortunato colui che la caduca virtù del caro immaginare non perde, per volgere danni, a cui serbare eterna la gioventù del cor diedero i fate, che nella ferma e nella stanca età, così come solea nell'età verde, in suo chioso pensier natura bella, morte, deserto, avvia. A te conceda tanta ventura il ciel, ti faccio un tempo la favilla che il petto oggi ti scalda, di poesia caduto amante. Io tutte, della prima stagione, i dolci inganni mancare già sento, e dileguare dagli occhi le dilettuose immagini, che tanto amai, che sempre infino all'ora estrema mi fieno a ricordare bramate e piante. Ora quando al tutto irrigidito e freddo questo petto sarà, né degli aprichi campi il sereno e solitario riso, né degli augelli mattutini il canto di primavera, né per colli e piagge, sotto limpido cielo, tacita luna, commuoverammi il cuor. Quando mi fia ogni beltate, o di natura o d'arte, fatta in anime e muta, ogni alto senso, ogni tenero affetto, ignoto e strano, del mio solo conforto allora mendico, altri studi mendoci, in ch'io ripongo, grato avanzo della ferrea vita, e leggerò. L'acerbo vero, i ciechi destini investigar delle mortali e delle eterne cose, a che prodotta, a che d'affanno e di miserie carca l'umana stirpe, a quale ultimo intento gli spinga il fato e la natura, a cui tanto nostro dolor diletti o giovi, quali ordini e leggi, a che si volva questo arcano universo, il quale di lode colmano i saggi
io d'ammirar son pago. In questo speculare io si trendo, verrò, che conosciuto, ancor che tristo, a suoi diletti il vero. E se del vero ragionando talor, fino alle gente, malgrati i miei detti o non intesi, non mi dorrò, che già del tutto il vago desio di gloria antico in me fia spento. Vana diva non pur, ma di fortuna e del fato ed amor diva più cieco.